per comunque guarda forse la Abbiamo la discesa, la discesa è piuttosto a attaccarci, no, non si sa cacciavano. Il piscido, i colori sono belli, pick to lake, discesa, piena salita. Com'è? Vai, Stefano, non c'è di vai. Piano, devi lasciare andare, è bello tranquillo. Bravo. Porco Giuda, ho visto pigliare troppa velocità però, ho sbaglio. No, no, è un ben vitto, basta caricare davanti, sta troppo indietro. Se fermava più, è troppo pesante, sia io che avviso. Io ho visto a te, ti ha ripresa velo velo, ti ho sbagliato pure i pedali. Lì è subestrata la mia tecchia. Il nemico ti osserva, va qua. Mi sono scordato di caricare l'anteriore. Qua è liscia. Qua c'è il fango, bello che è il presepe. Senti, ma dov'è che si passa a sinistra? A sinistra è la tua stappata aperta, vedi caro? Vai, vai, vai tranquillo. Ma quale è la roccia che tu... No, niente, ma non ci ho capito un cazzo qual era il ripido da dove... Eh, che ne so. Pensa che ho fatto. Pensa che ho fatto. E' la calidina E' credo che c'ho tutto chiuso Ave Maria Sbuchi dentro Ma quello che è notato Eh vabbè Abbiamo saltato la fila Vedo castagna al volo Buon appetito Grazie Grazie A sinistra Nel muro col gomito E' altri 4-5 Buongiorno Ciao Ciao Scusate In realtà non sappiamo come lo stiamo facendo Non lo sappiamo Scusate Questa è un brinca del branco dietro Viedra Viedra Scusate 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 BAM!